la situazione del cosiddetto degrado, che vuol dire semplicemente la presenza fissa degli spacciatori, 7-8, qui di fronte al numero 10, di fronte ai alimentari, e che ci sono da sempre e sono tollerati. La polizia, i carabinieri fanno un ottimo lavoro di presenza, di scoraggiamento, di intelligence, però il comune, a mio avviso, l'amministrazione comunale non fa un dovere minimo di controlli di routine, non c'è. Flavio Marcello abita in via Belzoni a Padova da oltre 20 anni e si dice esausto della situazione di degrado e violenza in cui versa la zona. L'ultimo episodio risale a lunedì sera per una rissa tra presunti spacciatori di origine nordafricana. Urla selvagge, lancio di sassi e bottiglie rotte descrivono così la situazione i residenti che non si sentono più al sicuro. All'arrivo delle volanti i malviventi si erano già dileguati. Sul posto, a terra, solo un ferito trasportato in ospedale dall'ambulanza. Non si tratta però di un caso isolato. Solo un anno fa un'altra aggressione era stata ripresa dai cellulari dei residenti. Nel video si vedono chiaramente 4 uomini scagliarsi con estrema violenza, pugni, calci e testate contro un quinto soggetto. Una situazione che non fa stare tranquilli nemmeno i commercianti della zona. Una persona singola non è un problema, più persone sono un nucleo e cominciano a diventare, non dico pericolose, però cominci ad avere una sensazione di paura. Una volta si stava meglio, nel senso che c'era meno frequenza di pericolosità, meno frequenza di, non voglio dire spacciatori, non voglio dire una parola forte, però voglio dire che la sensazione è che un giorno sì, un giorno no, bisogna chiamare le forze dell'ordine, purtroppo. Una battaglia che da almeno 2 anni vede in prima linea anche il vice segretario cittadino di Forza Italia, Lorenzo Innocenti. Sono circa 2 anni che chiediamo all'amministrazione delle telecamere e una maggiore illuminazione. Le telecamere andrebbero posizionate in via Belzoni, a questo incrocio all'altezza della chiesa di Santa Sofia e anche nell'area di Piazzetta Colonna. L'assessore alla sicurezza Bonaviana dice che la sicurezza in città è aumentata. Noi vediamo che in quest'area precisa invece è notevolmente peggiorata. Quando ci scapperà il morto, speriamo mai, però forse ci si guarderà indietro e si penserà che qualcosa in più si poteva fare. Per i residenti più illuminazione e telecamere di videosorveglianza però non bastano. Sono totalmente contrario all'idea di dire basta fare un po' più di luce, un po' più di illuminazione e un po' più di videocamere. Non è quello il punto. Il punto mio principale è che bisogna che qualcuno cominci a dibattere, anche se non è probabilmente la soluzione ideale di tutto, di tutti i mali, ma dibattere sulla possibile chiusura anticipata dei locali, minimo alla mezzanotte.